E sono, che al consenso di un Dio, cadono in franti e peste al suo, che ben notizie avresti, o loro dai tuoi. Un altro regno, aspetta, che tu propone ormai, hai sempre tempo. Cada l'impero d'astro, non ta dunque, e soldi crisi, sventoli in bandiera. Ah, vieni, figlio, che io ti abbraccio e boccia, al fin sei salvo, per opera di costui, che un nome adoro, potente assai nel gelo. Ah, vieni, figlia, anch'io ti stringa a questo sangue materno, o vetti incensi e un disucchiaste, io vado. Vero apostolo di Cristo, eccomi pronto, a seguire le tue ormai, e le dottrine nuove che tu proponi. Ah, se è vera, com'è pur vera quella feca in sé. Io ho più risolto il silenzio. Sol di Cristo, seguace e servo di Dio. Cada l'impero d'astro, altri pelli. Hai che i miei padri già adorarono me. Cristiano e i dottori. Cristiano e servo di Dio. E alcun non figlio, che mai dal mio proposto mi rimuovono. Ah, vieni, Ocrucio. Che io ti abbraccio e bacio. Tu mi sei. Tu sarai con forte amore. L'apostolo di Cristo. Io credo e spero che un Dio mi assista. E che io, pur credo al Dio. Il paz del mio consoste, anch'io seguace. Seguace e servo io. Ah, vieni, Ocrucio. Anch'io ti abbraccio. Anch'io, Taduri. Che degno sei da un Dio. Su, via quei ceppi. Che libertà si dira. A chi pur tanto benciadusse di salvezza. Ai perdono. Perdono, io cerco. Se ti offesi umano. O Dio dei cristiani. E qui mi prosto. E qui pur fede giù. Io sono cristiano. Ecco lo scentro della corona. Ai piedi di colui che saluto. Re dei regi. Il popol freme e vuol vendetta. Odi? All'annuncio fatal di nuova fede. Nel regno avvito a stiagge i sacerdoti la plebe ai San Furibondi. Il regno ai è già in pericolo. Io non lo temo. Io non lo temo. E' un Dio che mi protegge. Il giusto e l'innocente. Un qua non temi. Attura e Cireno. E voi ministri insieme. Cristiano siamo tutti. Grideremo noi sempre. Cristiano siamo tutti. Cristiano siamo tutti. E sono di Cristo il culto. E sono di Cristo il culto. Difendere vogliamo. Difendere vogliamo. Seguir vogliamo. Seguir vogliamo. Spirito divino. Che i cuori tu ne accendi. Ed infiammi d'amore. Descenda dunque. E in nome di colui. Tre volte santo. Il battesimo. Io ne do. E in nome di colui. Che i cuori tu non si uccidi. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Addio. Ci rivedremo in cielo. Reina addio. Addio ministri. Quella sei serbata che ho professato. E dai per sé. O fede, si tu la nostra vita. O messi a dire. Grazie. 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 Grazie.